Ibrahimovic Ibrahimovic Ibra, Ibra, Ibra Colpo di Daco Ibra Ibrahimovic Lo Scorpione Le scintotele portavanti Ibrahimovic Pallonetto Ibra, Rete Ibrahimovic è l'intero in montaggio Ibrahimovic in aria Silla sinistro, Rete Rete, Ibrahimovic Ancora lui Rete, Rete Un gol straordinario Parte Ibra, grambatta Rete Rete, Ibrahimovic Ibra 3 a 2 Inter Ibra 4 a 2 Inter Ibra Rete, il pari dell'Inter Ibrahimovic Ibra Ibrahimovic Arriva il gol del 3 a 1 Portavolta, Ibra, Ibra Rete, Rete Il loro top dell'Inter Alla buona per Campiasso Che poteva anche provare Ibra Ibrahimovic In posizione regolare 1 a 0 Inter Il vantaggio dell'Inter Il pallonetto di Ibra Ibrahimovic Portamone è notico Quindi torniamo... Prima di nove Rete, Ibra… Mathe Ibra... 2 a 0 Inter Grande conduzione Ibra… Ibra! Un gol meraviglioso! Ibra Imovic, 2 a 0! Ibra! Slota! Ibra Imovic! Senta lui! Slota! Ibra Imovic! È lui l'uomo della storia! È lui l'uomo della storia per l'Inter! Il tempo va più veloce! Mi sento ancora più vecchio! Il tempo va ancora più veloce! Il tempo va! Ogni anno che va è un anno che è passato! Mi sento più vecchio! Però sono contento perché sto divertendo con la mia famiglia, con il mio calcio che sto giocando tutti i giorni! Meglio di come ce l'ho oggi non è possibile! Ciao! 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 Ciao!